Aspetta! Fuorze però! Levati! Maxi! Allora, scusate di qui! Aaaaaaaaaah! 2010, perché lalala! Niente! Lalalala! LALALALALA! Maaah! Maaah! Maaai! Maaah! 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 Vai! Vai, vai! che è la mia? che è la mia? ah! morri! ma che è la mia? ah no non è la mia? a lei va a me a lei va a me a lei a lei a lei no voi allora ehi becker è as tiri si ma se non passa stacca ma non lo non lo non lo non lo vedi stacca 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 basta basta avrai chiudi vincere vai a chiudere con un golo laaaaaaaa noooooooooooo nooo vincere te l'ha comunque anda vincere